Duce, lei un pittelliano della prima ora. Siamo stati tra l'altro con Pittella, abbiamo fatto anche grandi importanti battaglie nel Partito Stavo Democratico. Stavo scherzando, Pittelliano. Sono tra l'altro un tifoso accanito di Pittella. Io ho già avuto modo di dire, credo che lei mi abbia seguito perché è molto attento, io non ho dichiarato ufficialmente che nei comuni non prenderò parte, perché un presidente, soprattutto quando il centro-sinistra è diviso, diventa complicato, è come un'entrata a gamba tesa. No, sindaco che vince non si cambia, Duce ci ha portato in Europa. Lei, nonostante questo, vorrebbe richiamare... A Duce, Duce alla concezione diversa del partito, no? Che ha un'area, una sensibilità politica interna al partito e un'altra sensibilità. Ma io non voglio dire che la mia è migliore dell'altra. Dico solo che potevamo fare le primarie a Potenza. Duce, il presidente della regione, l'uomo del Partito Democratico, ha espresso le sue opinioni in un recente passato, è qui e dice di votare a Duce, non materialmente perché è residente altrove, ma è qui per dire che sostiene Salvatore Duce. Che Braia insieme a me ha vinto le primarie. Può anche non piacere questa storia, ma è così. A chi non può non piacere? Anche a lei, lei è un uomo. No, pensavo parlasse del suo partito, no. Anche a parte il mio partito, mica dico una cosa, scusate, dico una cosa talmente tanto fuori la grazia di Dio. Cosimo Muscaridola, chi mi perdo? Chi mi perdo? Pinuccio D'Alessandro, il presidente del parco. Molinari. Pierfrancesco Pellecchia, Pasquina Bona, chi mi perdo più? Molinari che è qui. Ah, Antonello, bravo, sei venuto, grazie. Vedi che Vito Lupo. Bene, allora, a realizzare questo grande risultato. Prima non ho salutato il presidente Pittella, Marcello Pittella è qui con noi, tra l'altro prenderà la parola fra qualche minuto. Noi abbiamo voluto ancora una volta evitare confusioni. Viva il Partito Democratico, viva Matera! A chi passo la parola? Al presidente Pittella. Grazie per essere qua, fai tutto quello che devi fare. Io lo faccio sempre, lo facessero tutti, saremo a buon punto.